Buongiorno amici, bella giornata di M per uscire in moto sotto la pioggia, eh? Però dai, ci stiamo. Oggi andremo a provare a fare un giro in off-road, stavamo guardando delle tracce con i miei amici, ma non siamo sicuri, quindi è ancora tutto da decidere dove andremo a finire. Eh, Vedremo come va, dai. Adesso vi lascio al video. Cantore pugliese! Ecco, qua abbiamo trovato cosa fare, al posto di andare verso Polaveno e girare sulla montagna adesso non so come si chiama, per fra Polaveno e Iseo, il Provaglio di Iseo. Vedremo un po' come fare, come andare, cosa troveremo, non so, nulla. Andiamo a Provagno di Seo! Provagno di Seo? La Valle di Seo! Provagno. Andiamo a fare? Andiamo? Ma avete suonato voi? Ha suonato lui ma per una cagata. Ah, ok.
Oh. Bella impantanata a venire su. Dai, no, all'inizio. Adesso? Ah, niente, niente. Non vedo niente con la visiera. Anch'io vedo poco. No. Mi sono impantanato qui. Ma si può entrare qua o è proprietà privata? No, si può, il problema è andare su di qua. Va bene. È bella, ci piace. Vai. Pochi cavalli, tanta trazione, va. Ma cos'è che ha detto il tipo? Boh. Si è impantanato.
Ma cosa ha detto il tipo? Ah, gli ho detto possiamo, perché ho capito che c'erano ok, cavi di acciaio, allora mi fermo sempre a dire possiamo. Mi fa, sì sì, tanto non stiamo facendo niente, volevo dirgli, lo so, sei lì al telefono sullo scavatore. Cioè, non è che ci voleva un genio a capirlo. Mamma mia che bella che è, cazzo. Devo capire dove arriviamo. Perché in teoria lì c'era una casetta, ma la stanno battendo giù tutto. Andiamo in su, la faccio qua si chiede. Che figo. Sì. Così ti piaceva infangata. Ti piaceva così infangata. Sì, avrei preferito avere qua il 2,5 che questa qua. Sì, beh, anch'io. Che dici? Però non tribuli, cioè, dopo devi iniziare a diventare sempre più hard le strade. Cosa Dani? Se hai una moto da enduro, le stradine così non ti diverti neanche. No, quello no. Speriamo che... Continua e non si torna indietro. Sì. Siamo qua, 2! Few moments later. Va bene, va bene. Serve l'opzione 2. Io gli avevo detto di non scendere Ci siamo! e ci siamo fermati. Ci siamo! Secondo me ti conviene... Vai! Abbandonala! Foto! Stai facendo un video, vero? Sì. Ho detto non scendere! Ci siamo! Posso... Vieni su questa che ti sgancia la corda. Io tornerei indietro e salirei di là. Mi sembrava più bella. Prova. Così Dio cano la PT. Qui è peggio. Boh, per me... Devi andare di sbieco. Aspetta che mi si fa qua. Lasciali così. Vabbè, vi ho rallegrato un po' la giornata. Dai, in prima andiamo su proprio di qua. Vai. Non ci vado. Non siamo venuti su da lì prima. A me insegna da qua il navigatore. Cosa facciamo? Non lo so. Siamo venuti fuori da lì noi. Sì.
Il navigatore mi dice di andare giù di qua. Dai che andiamo giù di lì, è bellissimo. L'abbiamo fatto in due. Ma in piedi? Eh? È in piedi? No, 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 c'è tanto fango però. Dai, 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 dai. Allora mentre scendi da qua. Secondo me è dritta di là. Ma mi insegna dritta qua. No, sarà dritta di là. Però aspetta che andiamo uno alla volta perché ti faccio segno che clac ti suono se venire.
Oh, se vuoi riproviamo ad andare su di lì allora. Potevamo andare di lì. Guardalo! Piano. Mi sono cagato addosso. Ma è ancora più in piedi? No. Davvero? Vai tranquillo Marco, lo sto io dietro. Mi sto cagando addosso letteralmente. Mi sto cagando addosso letteralmente. Piano piano, quello indietro, allarghiamoci sul bello. Buono.
Oh, you guys are lì. Oh, Marco. Ui. Bello cazzo, bello! Dio caro! Ma sembra che ho bucato, figa. Questo pezzo ve l'ho fatto in giù invece che in su.
Secondo me il suo era interessante. Però con un po' più asciutto. Eh? Parlo con un po' più di asciutto. Devi farlo tutto diretto, non puoi mai fermarti. Però è interessante. Come? Vai Marco, che anche questa volta siamo riusciti. Andiamo a fare la merenda, va. Guarda questa macchina. No. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, lasciate un like e condividete. Se il video vi è piaciuto di questa prima esperienza in off-road, fortunatamente tra imprevisti e non imprevisti, andati all'avventura, alla fine siamo riusciti a tornare. Ciao.